Venerdì 11 dicembre si gioca per l'anticipo della nona giornata di Serie A2 di futsal qui dal Palagenza. Adriano Berruti in collegamento. Minuto di silenzio. Ecco il tocco di Rocchi che va dietro da Camel, quindi ancora Camel, fa girare per Lutta. Il movimento in profondità di Rocchi non servito, allora lo scambio con Bertolini, la palla che viaggia a destra da Camel, ancora Lutta in mezzo al campo, di nuovo il numero 6, quindi Bertolini, ok, pressing di Flores, quindi quello di Tubau su Camel, riesce a passare, poi il recupero di Nicao che va col destro, Rocchi si frappone molto bene, riparte ancora a nord-ovest con Bertolini che forse subisce un'infrazione da parte di Nicao, si continua perché Lutta può andare, Lutta col destro! La posizione offensiva qui con Flores che richiama la distanza del giocatore, poi Tubau dentro, ancora Flores! E il gol della Lazio! Buonissima la sponda di Nicao all'interno dell'area di Ricchi, dal cerchio di centrocampo, attaccare dietro per Camel. E ancora Rocchi. Di Camel, appoggia a destra per Lutta, mentre è uscito Bertolini nelle fila della nord-ovest. È entrato con il numero 8 Issa. Appoggia ancora dietro a Lutta, in verticale da Rocchi, l'anticipo secco di Nicao, ma ancora Issa, buono il doppio dribbling di Issa che va col destro, Pardal, ancora Issa, ancora Pardal, e poi Camel con la favore della squadra ospite, sempre Lutta dalla bandierina, sempre Rocchi a muoversi all'interno dell'area di rigore. Ora anche Issa, pallone messo fuori bene da Lupi, riparte velocissimo Nicao, Nicao va sul destro, Nicao! La piazza con il tocco sotto, in ripartenza, Nicao! E due. Poi si allontana il numero 2, il pallone è per il capitano Serranti che fa girare per Camel, di nuovo Serranti, c'è Issa a sinistra, pallone in mezzo per Camel, buona trama qui della nord-ovest, Camel se la porta avanti con la suola e calcia per la Lazio con Pardal che tocca in profondità per Della Riccia che difende un gran pallone della Riccia con offensiva, Jacopo Lupi, movimento dentro di Nicao, poi quell'incontro di Tubau, buon pallone per Flores. Per le mani di Mazzocca, riparte ancora la nord-ovest, superata la metà del primo tempo, qui Issa passa secco su Dionisi, passa anche su Lupi, poi mette in mezzo Pardal, anticipa alla grande De Gan, riparte la Lazio con Lupi, quindi Ramon Tubau, l'appoggio per Dionisi, Dionisi con la punta per Lupi, con Bertolini che ha toccato per Lutta, occhio al movimento a destra, servito ora Pio, quindi ancora Lutta. Bertolini in verticale da Issa che si gira alla grande e trova il movimento di Pio, gran gol della nord-ovest, gran giocata del numero 8 Issa che con Nicao, appoggia per Capponi, ancora Nicao, c'è il movimento di Capponi, poi il pallone per Della Riccia, di prima gran palla per Capponi, Capponi cerca ancora Della Riccia, pallone che non esce, lo tiene Capponi, alla fine il fallo laterale è in favore, buona copertura Capponi, e poi recupera con l'aiuto di Lupi. Ancora Lazio quindi a ripartire con Jacopo Lupi, il tocco per Capponi che fa girare tranquillamente per Nicao, Rocchi su di lui, Nicao cerca il dribbling, Nicao se ne va alla grande, Nicao pallone per Della Riccia calcia addosso a Mazzucca, poi Rocchi fa buona guardia e prova anche a ripartire, buono lo scambio, arriva il fischio dell'arbitro, parte Flores, il tocco invece per Nicao che torna ancora la Flores, quindi Lupi! Il gol della Lazio, grande schema della squadra di casa che trova il gol con Jacopo Lupi, lo scambio tra Flores e Camel, ancora 2 secondi, non ha più tempo, probabilmente la nord-ovest termina il primo tempo qui a Raggio per 3-1 sulla nord-ovest, ora ci prendiamo una piccola pausa e poi ci ritroviamo per il secondo tempo. Pronto però a dare il via a questo secondo tempo con Tubau che tocca dietro per Nicao. Viene un po' avanti, poi serve per la Lazio con Lupi, quindi Flores, appoggio sbagliato per Tubau, attenzione qui a Camel con Pardal che lo anticipa, poi Rocchi, quindi Pardal, tocco lì per Nicao tenta il dribbling in velocità su Rocchi, poi il tocco centrale per Flores dribbling secco su Camel, poi prova ad andare sul mancino, recupera, attenzione là nord-ovest con Issa Lupi, con il direttore di gara, Nicao a girare per Lupi, ancora il dribbling su Rocchi, Lupi prova ad andare, Lupi sul mancino con la suola, salta Lutta, Lupi, il pallone dentro,
trova la deviazione di Camel, il gol di Lupi, il 4-1 della Lazio, grande azione con Flores che sbaglia, il pallone di ritorno per Tubau, quindi Issa prova il dribbling per pallone per Camel che prova. Viene bene incontro il numero 10, deve gestire però un pallone complicato, ottimo il dribbling di Lupi che passa su due uomini, ancora Lupi contro Miano, Lupi stavolta si ferma, tocca a destra per Nicao che va con la Lazio, Ramon Tubau, tocco sbagliato qui per Amazawa, Pio concede il pallone a Rocchi e arriva il gol della Nord-Ovest, segna Rocchi, ingenuità, qui Pio appoggia a Serranti. Ancora Serranti, buona palla in verticale per Lutta, la difende dall'attacco di Tubau. Ancora Lutta, torna indietro da Pio. Quindi Rocchi che viene incontro, la gira ancora per Lutta. Di nuovo Rocchi, in verticale, buon pallone per Pio. C'è Flores su di lui, non lo fa girare, allora ancora Serranti con la suola di nuovo da Pio. In verticale, buon pallone, buona la chiusura di Flores che prova a passare, va col mancino! Vicini di Nicao, l'appoggia per Serranti. Quindi Pio, verticale da Lutta, Lupi su di lui, Pio prova a girarsi, Pio, anzi è Lutta, scusate. Quindi Serranti, ancora pallone in verticale, sbagliato, recupera Nicao che si lancia in contropiede, Nicao, calcia addosso a Mazzucca, occasione colossale qui per Nicao. Ancora Pardal, lungo a cercare il movimento di Tubau, a trovare l'anticipo di testa secco di Lutta, quindi Rocchi, gestisce per Camel, ancora Lutta. Di nuovo Camel, bene, in verticale il pallone per Rocchi. Di nuovo Camel, Issa a sinistra, salta secco Dionisi, attenzione Issa che si presenta con il pallone per... Può ripartire ora la Lazio con Ramon Tubau. Tubau, tocco a sinistra per Lupi, in verticale da Capponi, Capponi la difende Capponi. Poi il lavoro di Mazzucca. Riparte ora la Lazio con Ramon Tubau, bella palla dentro per Nicao, sul fondo. Che viene a giocarla basso, quindi Rocchi cerca l'1-2 con Pio, non riesce ad andare in profondità, allora Lutta per Serranti, esce bene Flores su di lui e recupera Flores dentro per Tubau, dribbling secco su Pio, Tubau calcia addosso a Mazzucca e riparte ancora la Nord-Ovest, altra occasione per allungare per la Lazio. Rocchi tenta un doppio dribbling su Lupi, poi il pallone largo per a favore della Nord-Ovest, qualche metro più avanti Serranti sul pallone. Pallone lì corto per Rocchi, provano a scambiare i due, Serranti, pallone fuori per Pio, viene incontro ancora il numero 4, l'appoggio è per Mazzucca, che col mancino va a cercare il movimento di Rocchi, che fa un grande aggancio e fa un gran gol Rocchi, riporta la partita sul -1, Lazio con quintetto titolare, quindi Lupi, l'appoggio è per Nicao, cerca il dribbling, attenzione, palla persa, Issa! Palla laterale quindi per la Lazio con Flores, appoggia dietro a Lupi, a girare per Nicao, Rocchi su di lui, Nicao buono, il pallone, lo scambio con Flores, Nicao rientra su Rocchi, Nicao con la suola, appoggia Flores, doppio dribbling e poi non ha trovato però l'inserimento di Tubau, riparte subito alla Nord-Ovest con Gai che prova a servire Camel nel mezzo, Camel! La deviazione, pallone lungo, allora Capponi a gestire Flores, buon pallone in verticale per Tubau, attaccato forte da Lutta, ancora Tubau, buon pallone per Nicao, prova ad andare sull'interno Nicao, pallone poi in verticale per Capponi, impreciso, riparte Camel, buono, il tocco per Gai e la chiusura di Fili, arriva la sirena, vince la Lazio 4-3, gara sofferta contro la Nord-Ovest nel derby capitolino, vince la Lazio nell'anticipo della nona giornata di Serie A2. Vi ricordo su Live Bomber troverete tutti gli highlights della gara, tutti e 7 i gol, quindi Lazio che si porta a quota 3. Da Adriano Berruti è tutto, buona serata.